Intanto passiamo appunto alla prima medaglia d'oro che viene ora assegnata nei 200 metri farfalla maschile, e ovviamente ci si attende la prima medaglia d'oro individuale di Mark Spitz, che da 4 anni sta inseguendo un titolo individuale olimpico, e dopo aver fallito nettamente a Città del Messico, in cui ottenne soltanto i 2 titoli per le staffette, sembra che abbia finalmente l'opportunità di concretizzare il suo effettivo valore e la sua effettiva superiorità. Gary Hall, statunitense, ottimo farfallista, che però chiuso da Spitz è costretto a rivolgersi alla specialità dei misti, ed ecco appunto Mark Spitz, la stella di questi anni. Vedete che hanno occupato le 3 posizioni centrali, le 3 posizioni migliori. Il tempo migliore è stato ottenuto da Mark Spitz, 2:2:1, e per la terza volta Spitz è sceso quindi sotto i 2:3 ed è l'unico atleta al mondo che abbia ottenuto questo risultato, cioè 3 volte al di sotto dei 2:3. Il primato mondiale di Spitz risale alla qualificazione di Portage Park con il tempo di 2:1:5. Mark Spitz in quarta corsia già sopravanza tutti con le sue poderosissime bracciate. Mark Spitz si è nettamente staccato dagli altri, che sono ancora quasi tutti su una stessa linea. Ai 50 metri Mark Spitz in 27:1 ai 50 metri per Mark Spitz. Nei 200 farfalla è partito velocissimo il 22enne studente californiano. Vediamo ora che dal gruppo sono già usciti Hall e Backhouse. La supremazia americana è nettissima ai 100 metri. Spitz, Backhouse, Gary Hall. Spitz, Backhouse e Gary Hall, 57:8 il passaggio. 57:8 il passaggio di Spitz ai 100. Eccoci ai 150 metri, gli americani sono nettamente staccati. 150 metri, 1:28:9, un ottimo tempo per Spitz ai 150 metri. Spitz sta forse ottenendo un nuovo primato mondiale. Spitz nettamente staccato, e Spitz si avvia a conquistare il suo primo titolo individuale olimpico, il primato del mondo di 2:1:5. Tocca a Spitz, record del mondo per Mark Spitz, titolo olimpico e primato del mondo per Mark Spitz, 2:0:1. 2:0:1. Mark Spitz ha ottenuto un tempo che ha del favoloso, se si considera che fino adesso soltanto lui aveva saputo scendere al di sotto dei 2:3. Spitz ha addirittura sfiorato il clamoroso tempo di 2 minuti netti, 2 minuti 0 secondi e 1 decimo, per 7 centesimi soltanto, per 70 centesimi. Spitz ha sfiorato il tempo di 2 netti, che è un tempo eccezionale nella specialità dei 200 farfalla. 2:0:1, nuovo primato mondiale di Mark Spitz, che ha così degnamente coronato. Ecco che stiamo rivedendo ancora il suo arrivo.